Sì che tu sei terribile, sì che in quei lini ascoso, in braccio a quella vergine, sovra quel sé impietoso, come da sopra i turbini, regni o fanciul severo, è fatto il tuo pensiero, è legge il tuo vagir, vedi le nostre lagrime, intendi i nostri gridi, il voler nostro interroghi e a tuo voler decidi, mentre a stornare il fulmine trepido il prego ascende, sorda la folgor scende dove tu vuoi ferir, Ma tu pur nasci a piangere, ma da quel cor ferito sorgerà pure un gemito, un prego inesaudito, è questa tua fra gli uomini unicamente amata, Vezzi orti fa, ti supplica suo pargolo, suo dio, ti stringe al cor che attonito va ripetendo è mio, un dì con altro palpito, un dì con altra fronte, ti seguirà sul monte e ti vedrà morir, onnipotente, cecidere manus. Grazie a tutti.